Speriamo non esploda. E poi ci sono anche gli Oreo bimbo. Mangia. Assaggia tu. Ma è tuo. Buono? Mm-mm. Siccome sono ancora a prove, dovremmo fare il respin a questo, però è un po' già troppo liquido il mio, quindi direi che il respin non glielo facciamo. Io avevo detto. Io ho detto no, invece fai fare un altro giro, però vabbè, fatto sta che quindi questa volta il respin l'abbiamo fatto con l'Oreo dentro, l'Oreo l'abbiamo messo e basta.